Siamo tutti ragazzi e benvenuti in questo nuovo video siamo qui dalla barca dunque mi raccomando Lasciate like, condividete i video, iscrivetevi al canale se non siete ancora iscritti e lasciate tanti like, superiamo i 130 like per questo super video che vi sto facendo E come entrate qua sotto dunque direi ragazzi di non perdere altro tempo e via con il video Oh, marcature sul fondo, marcature belle belle belle, questo è un bel branco Eccolo, eccolo qua Urco, qua mi parla di sgombri Eccolo qua, sgombro, eh che bello Guardate qua Guardate che bella livrea Questo sgombro in particolare ha boccato sul mini worm traslucido che è colorazione glow Che è un'esca che nasce da Mebaru Perché comunque trovo un'ottima applicazione qui Dato che è glow comunque quindi ha un richiamo visivo molto alto Fa molte vibrazioni e un altro punto importante per i sabichi sono le vibrazioni Ho fatto dei vari test e ho visto che l'importanza dei sabichi è attirare Non tanto Non sono tanto la presentazione in sé Ma quanto attirare E i mini worm fanno un sacco di vibrazioni Infatti li sentiamo anche in canna Quando tiro su la canna vibra Nonostante il fluoro che comunque assorbe E in più sono esche molto ma molto resistenti Infatti ci potete fare un 4-5 anni con un singolo mini worm Quindi con un pacchetto vi fate praticamente C'è una lenza di sabichi da 6 Colori che vi consiglio sicuramente per lo sgombro soprattutto Sono il nero e il bianco traslucido Dopo c'è il rosa e il bianco e il giallo Che sono molto importanti Che risultano molto attrattivi E mi hanno regalato un sacco di catture anche di taglia Però non è così semplice Non è detto anche se vedi magari dei branchi Ieri ad esempio Oh aspetta aspetta Pesce pesce Piccolino Sì sì ce n'è uno piccolino Oh ho preso Ale Abbiamo qualcosa di interessante Abbiamo qualcosa di interessante qua raga La canna piega La tecan Bella piegata Acqua Oh Due bei sugarelli Mini worm bianco Sugarello C'è un bel branchetto Vediamo se Si fanno sotto Allora Oh sì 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 Ok Prendi acqua Occhio Uh uno sgombro Infatti qua c'è pesce Eccoli Eccoli Vai Ecco qua Uh Piccolo branco Penso di sgombri E infatti Quattro sgombri raga Guardate qua A parte che volano sgombri It's raining sgombri Un attimo Un attimo Aspetta adesso Deve evitare il case Uh preso Bella No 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 Ho preso uno sgombro per fuori Mentre tiravo su Ho visto un banco E ci ho tirato in mezzo È uno sgombro C'è il peso per la coda Però è grande quanto l'esca Quindi sì Ci sta Eh qua ci sono Banchi di sgombri A mezz'acqua C'è l'ho Ui No Guardalo Mi ha seguito Fin qua C'è un banco C'è un banco E la matone Guarda adesso Guarda adesso cosa ti faccio Uno Due Dai Minchia Guarda Ci abbiamo Eeeh Ci abbiamo Eeeh L'intero mare sotto Anche il remo porta via Tra il tonno No È uno sgombro Guardalo Bello questo Guarda Che roba Mi si deve ricalare Tieni là giù Tieni là giù Guarda guarda Già preso Ho già preso Cioè io non faccio in tempo calare Che si appende Quando Mentre sta scendendo Che sbaro Che branco Che abbiamo trovato Guarda che Eccolo No cazzo Si è mollato Eccolo Eccolo Bello No c'è mollato Eccolo qua No c'è mollato Eccolo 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 Oh porco Bello No Sni Sni Decente Rispetto agli altri No c'è mollato No c'è mollato Eccolo Eh si Vai Vai teccan Vai Eccolo qua Eccolo qua A slow pitch Raga A slow pitch Un piccolino Un piccolino Eh no Beh vai Mi interrobo Questa attaccata ad esempio sul mini worm giallo Oh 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 Si Si è raccavato Minchia grosso Raga è grosso È grosso C'è C'è qualcosa di grosso Oh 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 Prende filo Prende filo Eh Qua è qualcosa di importante raga Puttana bestia ragazzi Guardate che razza Di sugarello Oh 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 Ci sono ci sono Ci sono Bella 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 Anche qua Qualcosa di importante Ce l'abbiamo Guardate la canna come piega Non viene su Non viene su Forse ne abbiamo quattro No ne abbiamo uno E due di belli grossi raga Oh mi piovono addosso sugarelli Che cuore Vediamo che tornino Anche Uh si che torno Foddana Tagge raga Tagge tagge Nel RC Tutta piegata Che ho calato E sono arrivati Vai Double kill Tre Tre Non viene Un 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 S